Tielcia, non pensare nemmeno di presentarti stasera. La mamma no bisogno ti tu le rovini o compliano. Ero seduta nel mio ufficio ao 23 graus piano com vista sul centro de Boston ao tramonto, tenendo il telefono lontano da orecchio mentre la voce de mio padre risuonava da altoparlante. Il suo tono era freddo, sprezante, come se stesse dando ordini a qualcuno di livello inferiore. Di un occhiata al contratto aperto sulla mia scrivania di Mogano, pagine che avrebbero trasformato tutto ciò per cui avevo lavorato negli ultimi 5 anni. La vendita della mia azienda, il mio sogno, la prova che ero più della figlia invisibile fingevano non fossi. Non discussi. Non pensi. Dissi semplicemente, capisco, papà enchiu la chiamata. Riatatacai o telefono, sorrisi tra me e mi presi la pena. El orologio a muro segnava le 18h30. La festa sarebbe iniziata tra 90 minuti. Firmai su ultima pagina. Dopo aver riattaccato, rimasi seduto nel mio ufficio, a fissare il contratto firmato davanti a me. Il silenzio era pesante, ma non embarazzante. Era il silenzio della decisione, della chiarezza. Ho ripensato ao viaggio che mi ha portato che Tech Vista Solutions, la mia azienda. 5 anni fa, non era altro che un'idea scarabocciata su un tovagliolo in un bar. Un sogno che portavo nel petto mentre facevo TR a lavori per andare avanti. Ora impiegava 87 persone, occupava questo splendido spazio e era appena stata acquisita da Harrison Tech Group per 47 milioni di dollari. Mi appoggiai allo scenale della sedia e lasciai vagare la mente ao infanzia. Avevo 8 anni, ero in cucina con la pagella stretta tra le manine, tutti ao ti. Ero così orgogliosa. Mio fratello Brandon, de 4 anni più grande, aveva appena mostrato a papà il suo compito di matematica con una grande arrossa cerchiata in alto. Papà aveva sollevato Brandon, lo aveva fatto girare e gli aveva detto che era brilhante. Quando mostrai la mia pagella, papà la guardo appena. Vea bene, Tielcia. Ma sai cosa aiuterebbe davvero questa famiglia? Se impari a cucinare meglio, alla mamma farebbe comodo aiuto in cucina. Brandon deve concentrar-se sugli studi. Ricordo come la mia excitazione si songonfio, come un palloncino che perde aria. Avevo 8 anni. Avevo preso solo 10, e lui non vedeva altro che qualcuno che avrebbe dovuto essere in cucina. Questo sema è continuato per tutta la mia infanzia. Brandon fu mandato alla Westfield Academy, una scuola privata costosa com i migliori insegnanti e le migliori risorse. Io rimasi alla Lincoln Public School. Quando scesi per sé, papà rispose, i ragazzi hanno bisogno di investimenti, sono loro che un giorno sosterranno le famiglie. Ti sposerai, Tielcia. Tu marito si prenderà cura di ti. Quando Brandon volle iscrever-se ao clube de robótica, papà gli compra um kit da $500. Quando io volli iscrever-me ao clube de programazione, papà disse que era una perdita de tempo per le ragazzi. Quando Brandon prese la patente, papà gli compra una Honda usata. Quando presi la mia, dovetti mettere da parte i soldi che guadagnavo facendo la babysitter per condividere la vecchia station wagon della mamma. Faxiamo un salto in avanti di 5 anni. Avevo 27 anni, ero appena uscito dalla facoltà di economia e avevo un'idea geniale. Avevo sviluppato prototipi software durante la specializzazione, strumenti di gestione semplici ma efficaci per le piccole imprese. Avevo bisogno di $50.000 per trasformarli in qualcosa de concreto. Mi sedetti di fronte a papà nel suo studio, nervoso ma fiducioso. Gli mostrai o mio business plan, le mie ricerche di mercato, le mie proiezioni finanziarie. Non fini nemmeno di leggere la prima pagina. Tielcia, è carino, ma non hai le carte in regola per gestire un'azienda. E o business richiede decisioni difficili, lunghe ore di lavoro, pelle dura. Non voglio sprecare soldi per qualcosa che fallirà tra 6 mesi. La mia risposta é no. Tre mesi dopo, Brandon se apresenta a papà com a ideia de uma catena de ristoranti. Brandon não aveva una laurea em economia, na experiência nella ristorazione, solo entusiasmo e o favoritismo de papà. Papà gli firmo subito um assegno de $200.000. Nessun interesse, nessun piano de rimborso, solo um regalo confisionato nel linguaggio del investimento. Ele ho visto succedere. Ho visto e o ristorante de Brandon lotare, poi fallire uno dopo l'altro.
Nel giro de duani, tuti tre localiera no chiusi. Papà no mais chiesto indietro e solde. Lo ha definito esperienza di apprendimento, ha detto che Brandon era coraggioso per aversi provato. Nel frattempo, avevo portato la mia idea in banca. Mi hanno rifiutato 2 volte. Ao terzo tentativo, uma detta e prestiti di nome Janete as começo sudimi com prestito de $20.000 per una piccola impresa ao 14% de interesse. Ho lavorato come barista di notte, recepcionista di giorno e ho sviluppato il mio software nei fine settimana. Dormivo 4 ore a notte. Mangiavo ramen per cena. Ho pianto e machina più volte di quanti potessi contare. Ma ho costruito qualcosa di reale, qualcosa ti ha funzionato. Ora, Brandon aveva 36 anni, era desoccupato e viveva di ciò che restava della generosità di papà. Ma ogni cena di famiglia, papà continuava a apresentarlo com a mio figlio, ele imprenditore. Nel frattempo, quando la gente chiedeva di me, papà cambiava argomento. Non sapeva cosa facessi. Non me lo chiedeva mai avrei potuto vendere matite per strada, perché o che gli importava. Ho guardato di nuovo il contratto. 47 milioni di dollari. Harrison Tech Group, la terza azienda tecnologica americana per dimensioni, voleva ciò che avevo costruito. Il loro CEO, Gregory Morrison, mi aveva chiamato TRE settimane prima. Chelsea, abbiamo monitorato la tua azienda. Hai creato qualcosa di straordinario. Vogliamo portare Tech Vista nel nostro portafoglio e vogliamo che tu rimanga come consulente sênior. L'offerta era più alta di quanto avessi mai immaginato. Mas se era un problema. Gregory doveva finalizzare tutto che la sera stessa. Una riunione del consiglio di amministrazione domani mattina alle 8, mi aveva spiegato durante la nostra ultima chiamata. Hanno bisogno che la presente sia firmata e annunziata prima di allora. Puoi incontrarsi stasera alle 8? Ho pensato ai tempi. La festa di compleanno della mamma iniziava alle 7. Sarebbe durata fino alle 10, sapendo quanto a papà piacesse mettersi in mostra in che occasioni. Avevo spiegato la situazione a Gregory. Gli avevo parlato della mia famiglia, di come mi sentivo esclusa, della telefonata che sapevo sarebbe arrivata. Gregory era stato comprensivo ma fermo. Chelsea, capisco che la famiglia sia complicata, ma questa è l'unica finestra che abbiamo. Se non la prendiamo, è l'accordo fallisse. Il consiglio di amministrazione passa ad altre acquisizioni. Adesso mai più. Così, ho fatto la mia scelta. Ho chiamato prima la mamma. La sua voce era calda quando ha risposto, è l'unica che avessi mai sentito in quella casa. Tesoro, mi dispiace tanto per tuo padre. Ho sentito cosa detto. Non sapevo che ti avrebbe chiamato. Le raccontai del accordo, del incontro, della scelta che dovevo fare. Si fu silenzio in linea. Poi lei parlo, con la voce carica di emozioni. Vai, tesoro. Questo è il tuo momento. Non lasciare che nessuno te lo porti via. Sono orgoglioso di ti. Seguiro tutto agli ospiti. Ma prima te potessi ringraziarla, senti-la você de papá in sottofondo. Cosa le stai dicendo? Dammi che ho telefono. Si fu una colutazione. Poi la voce di papà arrivo, tagliente e arrabbiata. Se non ti fai vedere stasera, non sei più mia figlia. Mi hai capito? Rovinerai il giorno speciale di tua madre e non ti perdonerò mai. Feci un respiro profondo. Capisco, papà. Devo andare ora. Riatatacai prima ti potessi rispondere. Mi tremavano le mani, ma non per la paura, ma per il sollievo. Finalmente stavo seguendo me stessa. Presi la borsa, di un ultimo occhiata ao contrato firmato e uscì da officio. Erano le 7 horas. Le luci della città cominciavano a brillare sotto di me. Il mio telefono vibro com o messaggio di Brandon, stai commettendo l'errore più grande della tua vita. Sensi il telefono e mi diressi verso la macchina. Il Capital Grille era uno dei migliori ristoranti di Boston, il tipo di posto dove si concludevano a fare milionari tra bistec cote alla perfezione e vino invecchiato.
Arrivai 7h30, com Itachite e risonavano sul pavimento de marmo mentre Laostes me accompagnava em una saleta privata sul retro. Gregory Morrison era già ali, seduto a capotavola. Si auso quando entrai, porgendo-me la mano com um caldo sorriso. Tielcia, grazii per essere venuta. Só ti stasera no è stata facile perti. Gregory aveva 52 anni, capelli argentati e occhi azzurri penetranti e non perdevano nulla. Aveva trasformato la Harrison Tech da una piccola azienda di software in un impero da miliardi. Accanto a lui sedevano il suo direttore finanziario, David Wells, e il loro avvocato principale, una donna di nome Jennifer Walsh. La sala aveva un'atmosfera professionale ma accogliente. Gregory indico la sedia accanto a lui. Prego, accomodatevi. Diamo un'occhiata agli ultimi dettagli. Jennifer aprì una cartellina di pelle e la fece volare sul tavolo. Questo è l'accordo finale. Tutto si o di cui abbiamo discusso è che 40 milioni di dollari pagati immediatamente alla firma, 7 milioni di dollari di compenso basato sulle prestazioni nei prossimi 2 anni. Rimarrai consulente sênior per almeno un anno con uno stipendio annuo di 250 mil dollari. Dopodiché, sarai libero di dedicar-ti a de altre iniziative o di rimanere con noi. E tu ti manterrai il suo posto di lavoro. E o nome della tua azienda rimarrà sul prodotto. Tu manterrai il tuo contributo creativo per gli sviluppi futuri. Lessi attentamente ogni pagina. Era la decisione più importante della mia vita. Non potevo permettermi di perdermi nulla, ma tutto era esattamente come avevamo negoziato, giusto, generoso, rispettoso. Gregory mi guardo leggere, paziente e calmo. Prendi-ti il tuo tempo. Questo è il lavoro della tua vita. Devi esserne certo. Quando arrivai à última pagina, lo guardai. Perché ti interessa così tanto la mia azienda? Si sono aziende più grandi là fuori. Non siamo gli unici a fare software gestionale. Gregory si appoggiò allo scenale della sedia. Perché hai creato qualcosa dal nulla. Hai notato una lacuna nel mercato che nessun altro aveva notato. Le piccole imprese hanno bisogno di software convenienti e intuitivi, e tu sei riuscito. Ma soprattutto, hai integrità. E tuoi clienti ti amano. E tuoi dipendenti sono leali. Questo tipo di cultura non nasce per caso. Nasce perché il fondatore si tiene. Vogliamo questo DNA nella nostra azienda. Le sue parole significavano per me più di quanto lui potesse immaginare. Per la prima volta nella mia vita, qualcuno in una posizione di potere si rendeva conto del mio valore. Presi la pena. L'orologio sul muro segnava le 7h55. Ho firmato. La mia mano tremava leggermente, non per la paura, ma per l'emozione. 5 anni di notti insonni. 5 anni di dubbi e lote. 5 anni passati a mostrare il mio valore ao mondo che si aspettava te falici. Tutto si riduceva a questa firma. Gregory mi strinse la mano. Congratulazioni, Tielcia. Fai ufficialmente parte della famiglia Harrison Tech. David sorrise e verso lo champanhe in 4 bicchieri. Ai novi inizi. Alzamo i bicchieri e bevemo. Lo champanhe aveva il sapore della vittoria. Gregory guardo l'orologio. Il nostro team PR sta rilasciando il comunicato stampa proprio ora. Ali 8h em ponto. Apri o portatile e lo giro verso Jimmy. Vide il comunicato stampa sullo schermo. Il titolo recitava: Harrison Tech Group acquisisce Tech Vista Solutions per 47 milioni di dollari. Sotto se era una mia foto dal sito web della nostra azienda, accompagnata da un testo che mi descriveva come un imprenditore visionário che ha trasformato il panorama del software per le piccole imprese. Senti una stretta ao peto. Stava succedendo davvero. Tra 15 minuti, questo sarà su Business Insider, TechCrunch e Bloomberg, disse Gregory. La tua vita sta per cambiare. Spero che tu sia pronto. Ho pensato alla festa della mamma che si stava tenendo proprio in quel momento, a pochi chilometri di distanza. Ho pensato a papà, che probabilmente si vantava di Brandon com i suoi amici, senza mai nominarmi. Ho pensato a con nessuno di loro sapesse cosa avevo realizzato, fino ad ora.
Nel frattempo, da outra parte della città, la festa era in pieno sorgimento. La casa era decorata com paloncini e festoni, e o tavolo della sala da pranzo era imbandito com cibo e una grande torta. Circa 40 invitati riempivano la sala, amici, familiari, colleghi dello studio contabile di papà, vicini di casa. La mamma era seduta in soggiorno, sorridendo educatamente mentre la gente le faceva gli auguri di buon compleanno, ma potevo vedere nei suoi occhi stava pensando a me. Papà era in piedi vicino ao cammino, a tenere banco com um grupo de uomini, com Brandon ao suo fianco. Mio fratello era immerso in un racconto sulla sua nuova idea imprenditoriale, e o suo ultimo piano per far soldi senza lavorare. Alle 8h15, um uomo de nome Thomas, sócio in affari di papà e amministratore delegato di una piccola società di consulenza, tiro fuori o telefono per controllare i messaggi. Spalanco gliotti. Emise o suono a metà tra un sussulto e una risata. Robert, sapevi che tua figlia ha appena venduto la sua azienda per 47 milioni di dollari? La stanza piombo nel silenzio. La gente si interrompe a metà conversazione. Le teste si voltarono verso Thomas. E o viso de papà impallidì. De cosa stai parlando? Thomas si avvicina e gli mostra lo schermo del telefono. Proprio che assututi e giornali economici. Chelsea Thompson, CEO de Tech Vista Solutions, acquisita da Harrison Tech Group, 47 milioni di dollari. La sala explose em um murmurio. Gli ospiti tirarono fuori il loro telefoni, cercando freneticamente le notizie. Nel giro di pochi secondi, diverse persone leggevano gli stessi titoli, guardando la stessa foto di me. Non sapevo che Chelsea avesse un'azienda. 47 milioni. Incredibile. Robert, perché non si hai detto che tua figlia aveva così tanto successo? Papà rimase immobile, rosso in viso. Cerco di parlare, ma le parole non gli uscivano. E l'espressione sicura di Brandon si sgretolo. Sembrava che qualcuno gli avesse dato um pugno nello stomaco. Finalmente, papà riuscì a balbettare una risposta. Sì, Chelsea ha fatto um pão de lavoro tecnico. Sapevo que se occupava de software, ma la sua voce era debole, pouco convincente. Era ovvio che non sapesse nulla della mia azienda, nulla del mio successo. Gli ospiti si scambiarono occhiati. Alcuni sembravano a disagio, altri stupiti. La mamma si alzò dalla sedia, com le lacrime che le rigavano il viso. Solevo il bicchiere di vino. A mia figlia Chelsea, tinha realizzato se o che sognava nonostante tutto. La sua voce si incrinò su ultima parola. Qualcuno alzo e bicchieri mormorò um ascenso, ma a atmosfera nella stanza era cambiata. Não era più una festa. Era embaraçante, tesa, piena de domande inexpresse. Papà se escusou e se diresse rapidamente verso il suo studio. Lo imaginavo lì, com le mani tremanti mentre componeva il mio numero. E o mio telefono, ancora sento nella borsa, non schilava, mas sapevo que se estava provando. Tornati ao restaurante, Gregory e io stavamo finendo il nostro champanhe quando il mio telefono improvvisamente vibrò com una valanga di messaggi. Ele avevo riacceso per controllare eventuali questioni di lavoro urgenti. Quindi si chiamate perse da papà, disse messaggi di texto. Non li rolete. Invesse, e o mio telefono schilo de novo. E o nome de papà parve sullo schermo. Mi scusai e risposi. La voce de papà explose da altoparlante. Chelsea, che diavolo é questo? Si hai fatto fare una figuraxia. Entrai nel corridoio del ristorante, mantenendo um tono de voce calmo. Non ti ho fatto fer bruta figura, papà. Ho solo vissuto la mia vita. Devi chiamare la stampa e dar loro ti sbagliato. Dar loro ti ele accordo saltato. Perché dovrei farlo? É vero. Perché stai mettendo in imbarazzo que esta famiglia. La gente pensa che non ti abbiamo sostenuto. Feci una pausa. Non mi hai sostenuto, papà. Come osi? Voglio che tu risolva tutto subito. Mi dispiace, papà. Non posso farlo. Goditi la festa della mamma. Riatatakai. Gregory era fermo sulla soglia, com un'espressione preoccupata sul volto. Problemi familiari? Qualcosa del genere.
Mi misi una mano sulle spalla. Perché o te vale, penso che tu abbia gestito la cosa con notevole grazia. Tornamo al tavolo. David e Jennifer si congratularono de nuovo come e passamo un'altra hora a discutere di piani di transizione tempestiche. Quando lasciai o ristorante, erano quasi le 10 horas. Tornai a casa em alto per le tranquille strade de Boston, com la mente che mi girava. E o telefone continuava a vibrar e de messaggi, papà, Brandon, parenti di cui non sentivo notizie da Annie, che improvvisamente desideravano rimetter-se in contatto. Misi o telefone em modalità silenziosa e logetai sul sedile del passeggero. Quando tornai a casa nel mio piccolo appartamento a Cambridge, mi versai bicchiere di vino e mi misi alla finestra, guardando le luci della città. Per la prima volta in tutta la mia vita, mi senti libero. Libero dal peso delle loro aspettative. Libero dal bisogno di dimostrare il mio valore a persone che non mi avrebbero mai visto. Alzai o bicchiere verso l'orizzonte. A me. Mi sono svegliato la mattina dopo con la luce del sole che filtrava dalla finestra della mia camera da letto. Per un attimo, mi sono dimenticato di tutto. Poi ho preso il telefono e la realtà mi ha travolto. 342 e-mail non letti, 67 mensaggi di texto, 23 mensaggi vocali. Ho prima scorrizzato le e-mail. La maggior parte erano mensaggi di congratulazioni da parte di clienti, colleghi, contatti del settore, parole calorose da parte di persone che mi avevano visto costruire tech vista dal nulla. Matraqueste serano anche strano e-mail da parte de persone che non conoscevo, richieste de denaro, proposte de investimento, sottorie strappalacrime de presunti parenti lontani de cui non avevo mais sentito parlare. Le ho cancellati senza leggere oltre la prima riga. E social media erano un'altra storia. La notizia dell'acquisizione si era diffusa ovunque. La maggior parte dei commenti erano positivi, congratulazioni, ispirante, mérito. Mas erano anche quelli negativi, probabilmente è stata fortunata. Scommetto che sono stati soldi di famiglia a far partire la sua azienda. Una bambina com fondo fiduciário che cerca di comportar-se come una che sia fatta da sola. Roxiuso le app. Avevo imparato da tempo a non lasciare che le opinioni degli sconosciuti definissero. Mi sono vestito e sono andato in ufficio. Che o giorno avrei annunciato ufficialmente l'acquisizione ao mio team. Meritavano di sentir-se-lo daer da me, non da internet. Alle 9h30, era nel bel mezzo de una riunione del personale quando la nostra recepcionista, Amanda, bussò alla porta della sala conferenze. Aveva un'espressione preoccupata. Chelsea, mi dispiace interromperla, ma tu padre é que é piuttosto sconvolto. Mi si strinse lo stomaco. Mi scusai e andai nella hall. Papà era in piedi vicino alla reception, com il viso rosso e teso per la rabbia. Brandon era accanto a lui, con le braccia incrociate, con la stessa espressione autorevole che aveva avuto per tutta la vita. Papà, cosa si fai qui? Dobbiamo parlare. Ora. In privato. Li conduci in una piccola sala conferenze e chiusi la porta. Papà non si sedette. Rimasi in piedi con le mani sul tavolo, sporgendosi in avanti come se volesse intimidir-me. Andro dritto ao ponto, Chelsea. Voglio la mia parte. La mia parte di cosa? I soldi del affare. Ho finanziato la tua azienda. Ricordi? Lo fissai, sinceramente confuso. Ho finanziato cosa? Ti sei rifiutato di darmi un solo dollaro. Non è così che me lo ricordo. Ti ho dato $50.000 per iniziare. Voglio la metade che lo te hai guadagnato tu. La stanza roteu. Era una follia. Papà, mi avevi detto che avrei fallito. Hai detto Dino. Roi un rifiuto nella memoria, chiaro com il sole. Brandon si fece avanti. E comunque mi hai rubato l'idea imprenditoriale. Ti ho parlato del software gestionale TR Anifa. Tu hai preso e hai costruito la tua azienda. Non potevo credere aquilo que stavo sentendo. É una follia. Statementando entrambi. E o volto de papà se oscuro. Bada come parli, signorina. Roi documenti per provarlo. E Brandon ha parlato com il nostro avvocato. Rai do Celt,
Daxi que te se espeta, o te faremo causa. Papá frugo nela sua valigeta e tiro fuorium na busta. La fesse se volare sultavolo. Dentro se era avviso legale de Thompson and Associates, no studio legale del centro. Examinai o documento. Chiedevano 23,5 milioni di dollari, metà dei 47 milioni di dollari richiesti. La richiesta citava la violazione del accordo verbale relativo ao investimento iniziale. Que esta é una fraude. Nome hai mai dato soldi. Papá incrocio lebraxia. Dimostramelo. Pensite un giudice crederati non a me? Sono un rispettato imprenditore in questa città da 30 anni. La gente conosce o meu nome. Cos hai? Una startup de 5 anni. Brandon adjunto, e rodele meio in cui abbiamo discusso del idea del software. Tu hai preso o meu conceito e ele hai sviluppato. Sentivo le mani tremare. E si dà o mio ufficio. Papà si avvicino. Hai 48 ore per rispondere. Dopodiché, la notizia diventar pubblica. Imagina cosa dirà la stampa, uma amministratrice delegata de successo accusata de aver derubato la sua stessa famiglia. La tua reputazione sarà distrutta. Se ne andarono senza giungere altro. Rimasi solo nella sala conferenze, com il cuore che mi batteva forte. Chamai subito Amanda Price, ele avvocato della mia azienda. Era come findal inisio, una delle poche persone di cui mi fidavo secamente. Le spiegai tutto. Amanda ascolto attentamente, pois sospiro. Chelsea, que esta é una truffa. Ma il problema è che gli accordi verbali sono difficili da confutare. Hai documentite dimostrino che non hai ricevuto soldi da lui? Rogli strati conto bancari. Ho contrato prestito com la First National Bank. É tutto registrato. Bene. Ma potrebbero sostenere che ti ha dato soldi. Senza un'atraxia documentale, diventam lui adeto lei. E la dichiarazione di Brandon. Se a e-mail te mencionando un software gestionale, anche vagamente, potrebbe creare dubbi. Non te vincerebbe, ma confonderebbe leac. Poi Amanda dato la notizia peggiore. Se é um altro problema. Questo tipo de causa potrebbe far scattare le clausole del contrato di vendita com Harrison Tech. In caso de incerteza jurídica sulla proprietà, potrebbero avere motivo de ritardare o pagamento ou addirittura de ridurre o preço de acquisto. Ho sentito o pavimento ceder-me sotto i piedi. Vuoi dire potrei perdere gli affari? È possibile. Contatero il loro ti legale oggi Ma Chelsea, devi prepararti ao peggio. Che ao pomeriggio, ho ricevuto un link da Amanda. Qualcuno aveva fatto trapelare la notizia alla stampa. E o titolo recitava, Drama familiare dietro una storia di successo nel settore tecnológico, padre e fratello intentando causa contro il CEO di TechVista. L'articolo citava fonti anonime vicine alla famiglia, sostenendo che aveva utilizzato fondi familiari per avviare la mia azienda e mi ero rifiutato di restituirli. La sesione commenti è esplosa. Alcuni mi hanno difeso. Altri hanno dato per scontato che fossi colpevole, la famiglia non mente mais sui soldi in questo modo. Deve ser sido eu vero. Dove se é fumo, se é fuoco. Verso será, hashtag TechVista Scandal era de tendência su Twitter. Ho visto la mia reputazione, costruita in 5 anni di duro lavoro, iniziare a sgretolarsi in tempo reale. Pois quilo il mio telefono. Gregory Morrison. La sua você era seria. Chelsea, dobbiamo parlare. Eu conseguiu a visto la notizia della causa. Mi senti male. E sono preoccupati. Se tu padre pude mostrare di aver finanziato l'azienda, potrebbero esserci complicazioni con la proprietà? Potremmo dover sospendere o pagamento finale. Per quanto tempo? Potrebbero volersi mesi, forse di più. Glioti. Era esattamente se o te papà voleva, distruggere tutto se o te avevo costruito. Non perché meritassi soldi, ma perché non sopportava di vedermi avere successo dove Brandon aveva fallito. Ringraziai Gregory e promisi di tenerlo aggiornato. Poi mi sedetti nel mio ufficio mentre il sole tramontava, guardando le luci della città accendersi.
Pensai de arrender-me, de acontentar-me solo per farlas comparire. Ma poi mi ricordai di tutte le volte che papà mi aveva liquidata. Ogni volta ti aveva favorito Brandon, ogni volta ti mi aveva fatta sentire piccola. E mi arrabbiai, davvero arrabbiata. Non avrei permesso che mi portassero via tutto questo. Ho iniziato a indagare su avvocato che rappresentava papà e Brandon, Thompson and Associates. E o sócio principale del caso era uomo de nome Dylan Carter. E o nome mi sonava familiare. Ho cercato tra le mie vecchie e-mail e ele ho trovato. Tr. anni prima, Dylan mi aveva contattato per investire in TechVista. Mi aveva offerto $100.000 per il 60% della mia azienda. Era un'offerta offensiva e avevo gentilmente rifiutato. Dylan mi aveva richiamato, arrabbiato. Tiene pentirai, Chelsea. Mi ne assicurero. Pensavo se stesse solo soffogando. Ora capivo, non si trattava di papà o Brandon. Era una vendetta. Dylan aveva scoperto la mia situazione familiare vulnerabile e ele aveva sfruttata. Probabilmente aveva contattato prima Brandon, offrendosi di aiutarlo a ottenere soldi da me, poi aveva coinvolto papà nel suo piano. Era una questione più grande di una light familiare. Era un attacco calcolato. La mattina dopo, aveva una riunione in programma presso la sede centrale di Harrison Tech. Arrivai alle 8, attraversando l'elegante atrio in vetro fino ao piano executivo. Ele assistente de Gregory mi accompagnò in una sala conferenze dove Gregory, Jennifer Walsh e o direttore finanziario, David Wells, mi stavano aspettando. Ele atmosfera era diversa dalla nostra cena di gala. Niente sorrisi, niente champanhe, solo volticerie e computer portátilis. Gregory mi fece cenno di sedermi. Chelsea, Grazie per essere venuta. Saro direto. E o nostro conseguiu se riunito stamattina. Sono nervosi per la causa. Jennifer apriu una cartela. Se tu padre pude mostrare di aver fornito il finanziamento iniziale, potrebbe avere un legittimo diritto alla proprietà parziale di TechVista. Questo potrebbe complicare la nostra acquisizione. Ho tirato fuori la mia cartellina. Ho degli estratti conto bancari te dimostrando che non ho mai ricevuto soldi da lui. Ho chiesto un prestito alla First National Bank per $20.000. É tutto documentato. Jennifer annui. Ti credo. Ma le battaglie legali richiedono tempo. I negli affari, la precisione conta quanto la verità. I nostri azionisti si stanno guardando. Se questo dovesse trasformar-se em um caso judiciário prolongato, e o preso dele nostre azioni potrebbe risentir-ne. David intervenne. Non annuleremo ele accordo, Chelsea. Ma dobbiamo tutelar-se. Stiamo sospendendo la seconda metà del pagamento finché la questione non sarà risolta. Senti una stretta ao peto. Per quanto tempo? Gregory sembrava desagio. Potrebbero voler-se mesi, forse um ano. Um ano. Avevo dipendenti che contavano sui bônus derivanti da questo accordo. Avevo investitori che si aspettavano il loro profitti. Capiamo, disse Gregory. Ma non possiamo esporsi a rischi legali. Questo è business. Abbiamo passato oltre 30 minuti a discutere i piani di emergenza. $20 milioni del mio accordo da 47 milioni sarebbero stati trattenuti in deposito a garanzia a tempo indeterminato. Dopo le tasse e o rimborso dei miei investitori iniziali e dei prestiti bancari, mi rimanevano solo circa $10 milioni a disposizione. Una cifra comunque significativa, ma non che ela te avevo previsto. Uscì daquela riunione com la sensazione che le barriere si stessero chiudendo. Tornato in ufficio, convocai una riunione de emergenza com il mio team dirigenziale. E o mio direttore tecnico, Nathan Brooks, la mia responsabile vendite, Madison Cooper, e la mia responsabile operativa, Lauren Reis, sedevano attorno al tavolo, tutti com aria preoccupata. Ho spiegato la situazione nel modo più onesto possibile. L'acquisizione è ancora in corso, ma c'è una complicazione legale. Parte dei nostri pagamenti è in ritardo. Nessuno sta perdendo il lavoro. L'azienda è al sicuro, ma volevo te lo sapessi da me. Nathan si sporse in avanti. È vero che la tua famiglia sostiene di aver finanziato l'azienda? No, non è vero.
Questa é una causa infondata e ho intenzione di combatterla. Ma nel frattempo, glia farì continuando come al solito. La riunione finì, ma vidi il dubbio negli occhi di alcuni di loro. Questo mi feripiu di qualsiasi cosa avesse detto papà. Erano persone che avevano creduto in me, che avevano lavorato al mio fianco nei momenti più difficili. Ora si chiedevano se fossi stato onesto con loro. Que é o pomeriggio, e o mio telefono schilo. Número sconosciuto. Risposi. Una você machile, calma e freda. Ciao, Chelsea. Sono Dylan Carter. Avrei dovuto sapere che sei tu dietro tutto questo. Dietro cosa? Rappresento solo clienti che hanno pretese legittimi. Mio padre non mi ha mai dato soldi. Lo sai. Puoi provarlo? Perché Rodegli ti conto te mostrando prelievo di $50.000 dal suo conto. La stessa settimana in cui hai registrato la tua azienda. Forse ha dato che i soldi a qualcuno te li ha datiet. Forse erano contanti. E o punto è che se è un ragionevole dubbio. Strinsipio forte il telefono. Cosa vuoi, Dylan? Tr Anifa ti avevo detto che ti saresti pentito di avermi detto Dino. Mas sono ragionevole. Rinunci alla vendita alla Harrison Tech. Vendi investe ao mio grupo de investimento. Pagheremo $30 milioni, tutti in contanti, senza fer domande. La causa sparirà. Stai cercando de roubar-me la compagnia. Ti offro una via deusita. 24 ore per decidere. Dopo, le cose peggioreranno molto. Oh, e Chelsea, controla la tua e-mail. Ti ho mandato qualcosa de interessante. Riataco. Ho aperto l'e-mail com mani tremanti. L'oggetto recitava, prova per il tribunale. In allegato serano documenti scansionati, una ricevuta che attestava il prelievo di $50.000 da parte de mio padre, datata esattamente la settimana in cui avevo registrato Tech Vista, um contrato de prestito scritto a mano com que ela te sembrava la mia firma in fondo, screenshot de e-mails cambiati tra me e Brandon in cui discutevamo de idee per software gestionali. Ho capito subito che era tutto falso. E o contrato de prestito era contrafato. Le e-mail erano statemanommesse, ma sembravano convincenti. Una giuria avrebbe potuto credersi. Ho chiamato Amanda. Ha esaminato i documenti da remoto mentre io ero al telefono. Potrebbero essere falsi, ma dimostrarlo richiederà tempo e denaro, testemunhas per ti, analisi forensi. Nel frattempo, la causa va avanti. Cosa devo fare? Potremo litigare, ma sarebbe costoso, pubblico e caótico. Oppure potresti prendere in considerazione um acordo. Accontentar-se significa dare loro soldi che non meritano. Lo so, ma potrebbe essere l'opzione più sicura. Mentre parlavamo, il mio telefono ha iniziato a riempirsi di notifiche. Ho controllato i social media. Centinaia di nuovi commenti, tutti negativi. Account falsi pubblicavano cose come, Chelsea Thompson è una truffatrice. Ha rubato alla sua stessa famiglia. Típico millennial arrogante. Glia tascierano coordinati, implacabili. Qualcuno aveva soldato una troll farm per distruggere la mia reputazione. Sapevo che era Dylan. Era una guerra psicologica. Entro será, TR de miei clienti di lunga data mi avevano inviato delle e-mail chiedendomi di discutere della controversia. Erano preoccupati che la cattiva pubblicità avrebbe potuto danneggiare le loro attività. Ho passato 2 ore ao telefono a rassicurarli, ma sentivo il dubbio nelle loro voci. Um cliente, uomo che era con noi fin dal inizio, mi ha detto, Chelsea, vorrei crederti, ma la situazione non promette bene. Forse dovremo sospendere il rinnovo del contratto finché la situazione non si sarà calmata. Que ela será? Ero seduto da solo nel mio appartamento com una bottiglia di vino e um quaderno bianco. Stavo cercando de decidere la mia prossima mossa quando suono il campanello. Guardai attraverso lo cioncino. Mia madre era lì, com il viso gonfio e rosso per il pianto. Apri la porta. La mamma, Margarete, entro e mi abbracciò subito. Tesouro, devo dir-te una cosa. Non riesco più a stare zita. Se cedemos sul mio divano.
La mama si torceva lemane in grembo, sembrava più vecchia di quanto ela avesse mai vista. Tu padre sta mentendo. Lo so. Che 50.000 dollari. Lia prelevati per pagare i debiti di Gioco. Gioca da Ani. Ele roscoperto solo e o mês scorso. Gioco de azardo? Sì. Poker online, scommesse sportive, viaggi ao cassino in Connecticut. Ha perso più di 300.000 dollari. Ecco perché lo sta facendo. A bisogno dei tuoi soldi per saldare i suoi debiti. Mi senti come se fossi stata colpita dall'acqua fredda. Perché non mi hai detto prima? Avevo paura di lui, di cosa avrebbe significato per il nostro matrimonio. Ma non posso stare a guardarlo mentre ti distrugge. Testimoniero in tribunale se necessário. Giro loro la verità. Abraxiai forte minha madre. Grazie. Ma sai cosa significa, vero? Se testimoni contra o papà, e o tuo matrimônio é finito. Se tiro indietro e mi guardo negliote. Alcune cose sono più importanti di un matrimonio fallito. Sei mia figlia. Avrei dovuto proteggerti Anifa. Dopo che la mamma se è andata, sono rimasta seglia a fissare il soffitto. Dovevo fare una scelta, cedere alle richieste di Dylan e andarmene com menos soldi ma um pão de peixe, oppure reagire, rischiando de perder tutto e potenzialmente distruggendo se o che restava della mia famiglia. La scelta più facile era contentar-me, accettare i 30 milioni di dollari dal gruppo di Dylan e andare avanti com la mia vita. Ma ogni volta te pensavo di mollare, mi ricordavo di quando avevo 8 anni e prendevo solo 10 e nessuno festeggiava. Mi ricordavo di aver fatto TR a lavori per finanziare il mio sogno mentre Brandon si faceva dare tutto. Mi ricordavo della telefonata in cui mi diceva di non presentar-me ao compleanno della mamma perché ele avrei rovinato. Non mi sarei arresa. Non che esta volta. Alle 6 del mattino chiamai la mia migliore amica del college, Sarah Whitman. Sarah ed io eravamo state compagni di stanza alla Boston University, e avevamo continuato a essere vicini nel corso degli anni, anche quando le nostre carriere avevano preso strade diverse. Ora era sócia senior presso Spencer & Crane, uno degli studi legali più prestigiosi di Boston, specializzato in reati finanziari e frodi aziendali. Sarah, o bisogno del tuo aiuto. Que esta não é solo una causa de famiglia. Sta succedendo qualcosa de molto più grande. Se amo incontrati per un caffè alle 7. Ho spiegato tutto, Dylan Carter, i documenti falsificati, ele attacco coordinato sui social media, le pressioni della Harrison Tech. Sarah ascoltava attentamente, prendendo appunti sul suo tablet. Sembra frode, estorsione e cospirazione. Se ama dimostrare che Dylan ha fabbricato prove, perderà la licenza di avvocato e dovrà affrontare accuse penali. Come possiamo dimostrarlo? Stiamo indagando e só esattamente xixi amare. 2 ore dopo, ero seduto in un piccolo ufficio sopra un ristorante tailandese a Cambridge. Marcus Taylor era um ex-agente del FBI che si era ritirato 5 anni prima per fondare la sua agenzia investigativa. Aveva circa 55 anni, i capelli grigi e uno sguardo acuto che sembrava vedere attraverso le persone. Sarah aveva lavorato con lui su diversi casi. Se era qualcuno che poteva scoprire la verità, que elo era Marcus. Ho spiegato tutto di nuovo. Marcus si ha appoggiato allo scenale della sedia. La prima cosa che dobbiamo fare è verificare i registri bancari di Dylan. Controlero con la banca di tuo padre. Esaminero i registri delle transazioni effettive. Se che o prelievo è avvenuto, vedremo dove sono andati a finire veramente i soldi. Voglio anche indagare sulla storia di Dylan. Uomini come lui non si segliano un giorno iniziano a falsificare documenti. Di solito se uno sema. Dammi 48 ore. Fedele alla parola data, Marcus mi chiamo 2 giorni dopo. Ho trovato una cosa. Devi vedere questo. Andai in macchina al suo ufficio. Marcus mi porse una cartella spessa. Dylan Carter ha dei precedenti. 4 anni fa, è stato citato in giudizio da un fondatore di startup di nome Jason Wells. Ele accusera di falsa dichiarazione e manipolazione contrattuali. Dylan aveva cercato di costringere Jason a vendere la sua azienda creando falsi problemi legali.
La causa sia conclusa em via extrajudiciale com um risarcimento de $200.000, malocema idêntico àquelo che sta facendo a ti. Marcus ha continuato, dilla è stato anche rimproverato da ordine degli avvocati del Massachusetts do Anifa per pratici noetici. Se viene sorpreso de nuovo a fer qualcosa de illegale, perde la licenza definitivamente. Questo uomo è disperato. Ha bisogno di una grande vittoria per ristabilire la sua reputazione, e tu sei il suo bersaglio. Ma ecco la parte davvero interessante. Ho rintraxiato i registri finanziari. Tu fratello Brandon ha ricevuto un bonifico di $50.000 dal conto personale di Dylan 6 mesi fa. Dylan stava pianificando tutto questo molto prima che ele accordo com Harrison Tech fosse anunciato. Fissai i documenti davanti a me. Mi ha incastrato. Esatto. E se è di più. Ho seguito la pista di che o prelievo di $50.000 dal conto di tuo padre. Non sono andati a ti. Sono andati ao Mohegan Casino in Connecticut. Tuo padre lia o sati per extinguere una linea di credito che aveva lì. Roi registri del cassino per provarlo. Questa era la prova di cui avevo bisogno. Grazie, Marcus. Continua a scavare. Voglio sapere tutto su Dylan Carter. Nel frattempo, Sara aveva assunto esaminatrice de documenti forensi de nome Sassa Patrícia Morgan. Patrícia era esperta e aveva testimoniato in decine di casi de alto profilo. Analiso o contrato de prestito che Dylan sosteneva avessi firmato. Dopo TRE giorni, mi chiamo com i risultati. Chelsea, questo documento è sicuramente contraffato. L'inchiostro usato per la tua firma non corrisponde àquelo del corpo del documento, composizione chimica diversa. Inoltre, ho eseguito dei test sulla carta. È troppo recente. Il documento afferma di avere 5 anni, ma la carta è stata prodotta 18 mesi fa. Se sono anche prove microscopiche la tua firma è stata copiata digitalmente da un altro documento stampata su questo. Questo non reggerebbe in nessun tribunale. Sara sorrise quando lhe disse, questa è una prova concreta. Ora dobbiamo solo dimostrare che è stato Dylan a crearla. Sara chiesto ao suo specialista IT di analizzare i metadati dell'email inviati da Dylan, che mostravano le conversazioni tra me e Brandon. La specialista, una giovane donna di nome Alison Harper, mi ha chiamato il giorno dopo. Questo e-mail sono state modificati. Vedo diversi casi in cui il testo è stato aggiunto modificato dopo le date originali. C'è che ele abbia fatto non è stato molto attento. Ha lasciato impronte digitali ovunque. Puoi provarlo in tribunale? Assolutamente sì. Posso mostrar esattamente quando e come è stata effettuata alguma modifica. Marcus continua le sue indagini su Dylan e Brandon. Organizo una sorveglianza su Brandon, seguendolo per TRE giorni. Il terzo giorno, Brandon incontra Dylan in un bar nel centro de Boston. Marcus si posiziona un tavolo lì vicino com un microfono direzionale. La qualità della registrazione era nítida. Ascoltai com Sara nel suo ufficio. La voce de Brandon mi arrivo per prima, nervosa e incerta. Dylan, e se não funzionasse? E se dimostrasse que é tudo falso? La risposta de Dylan fu fredda, calcolata. Non lo fará. Ho coperto tutte le basi, e antes se provasse, e o processo rischederebbe mesi. A quel punto, la Harrison Tech se ne sarà andata e la sua reputazione sarà distrutta. Sarà desperata. Sarà allora che si faremo avanti com oferta de risarcimento così bassa che lei l'acceptar, giusto per porre fine ao dolore. Brandon Chiesi, e io avro la mia parte? Riceverai $50.000, come concordato. 50.000? Ma hai detto ti avrei preso la metade che lo ti avremo vinto da lei? Dylan Reise. I piani cambiano, Brandon. Sii grato di ottenere qualcosa. Senza Jimmy, sei solo un ristoratore fallito che non annulla da mostrare nella vita. La registrazione ha confermato tutto. Brandon veniva usato, manipolato da qualcuno più intelligente e spietato. Mi sono quasi sentito dispiaciuto per mio fratello. Quasi. Marcus aveva un'altra informazione. Ho indagato sui debiti di gioco di tuo padre. A quanto pare il cassino a cui deve dei soldi è in parte de proprietà de um grupo de investimento.
Indovina Xie e o sócio oculto. Dylan Carter. Alaciato tu padre accumulasse debiti, pois se oferto de cancelar-lhe em cambio della collaborazione alla causa. Tuta que esta storia era una trapola findal inisio. Era o seduto neo-officio de Sara, circondato da prove, documenti falsi, e-mail modificati, confessioni registrati, prove della storia di Dylan, prove della cospirazione. Avevamo tutto silt e si serviva per annientare Dylan in tribunale. Ma Sara aveva un suggerimento diverso. Potremo portare la questione in tribunale e vincere. Ma i processi richiedono tempo, denaro ed energia emotiva. Oppure potremo rendere pubblica la questione, tenere una conferenza stampa, presentare tutte le prove in una volta, lasciare che l'opinione pubblica lavori a nostro favore, costringere Dylan a fermarsi indietro prima ancora che la questione arrivi in tribunale. Era rischioso. Se fossimo dati in pubblico e in qualche modo non fossimo riusciti a convincere la gente, il danno sarebbe stato permanente. Ma se fossimo riusciti, Dylan sarebbe finito. La sua carriera legale sarebbe finita. La causa sarebbe fallita e io avrei recuperato la mia reputazione. Se ho pensato per meno di un minuto. Faxiamolo. Ficiamo la conferenza stampa tra TR e giorni. Sara sorrise. Speravo te lo dicessi. Abbiamo programmato la conferenza stampa per venerdì pomeriggio al Boston Harbor Hotel, una location neutrale e professionale con spazio per media. Lo studio di Sara si è occupato di tutta la logistica. Abbiamo inviato inviti a tutte le principali testate giornalistici, Boston Globe, Boston Herald, Business Insider, TechCrunch, Bloomberg, The Wall Street Journal. L'invito era volutamente vago. La CEO di TechVista, Chelsea Thompson, affronterà le recenti accuse e presenterà nuove prove. Nel giro di post-ore, quasi 50 giornalisti confermarono la loro presenza. Dylan mi chiamo la mattina della conferenza stampa. La sua voce era tesa, com una rabbia malapena controllata. Se vai avanti, Chelsea, ti distruggero in modi che non puoi immaginare. Mantenni la voce calma. Si hai già provato, Dylan. Ora tocca-me. Se vediamo lì. Riatatakai prima te potesse rispondere. Ho contattato anche mia madre. Le ho spiegato il piano. Mamma, diro la verità pubblicamente su Dylan, sul gioco de azado de papà, su tutto. Ho bisogno che tu sia lì. Ho bisogno che tu confermi que lo te mi hai detto. Margaret rimase in silenzio per un lungo momento. Se faço questo, tu padre non mi perdoner mai il nostro matrimonio sarà finito. Lo so. E non ho intenzione di forzar-ti. Ma non si tratta solo di me. Papà ha bisogno di aiuto. É manipolato da um uomo pericoloso. Forse questa è la seglia di cui ha bisogno. La mamma consentia a venire. Poi feci una cosa che non mi aspettavo. Chiamai mio padre. Papà rispose ao secondo schilo. Cosa vuoi, Chelsea? Tengo una conferenza stampa domani alle 14. Presentero le prove che Dylan Carter ha falsificato documenti e via manipolato per farvi causa. Raccontero a tutti dei debiti di gioco. Avete una scelta. Potete presentar-vi e dar la verità voi stessi, oppure potete lasciare che sia io a raccontarla per voi. Se fu un lungo silenzio. Poi la voce di papà, più bassa di quanto ele avessi mai sentita. Ha detto che mi avrebbe rovinato se non avessi collaborato. Lo so, papà. Ecco perché esta cosa deve finire. Domani, risolvi questa situazione. Per te, per la mamma, per la nostra famiglia. Riatatakai, incerta-se se sarebbe fatto vivo. Arrivo venerdì. Indossai o mio completo blu nave più professionale, que lo te indossavo per le riunioni importanti com i clienti. Sara mi incontro nella hall del hotel alle 13h30. Ripassamo il piano ancora una volta. Avrei parlato per prima, esponendo la cronologia. Poi la dottoressa Patricia Morgan avrebbe presentato le sue prove forensi. Poi Alison Harper avrebbe spiegato la manipolazione dell'email. Poi Marcus Taylor avrebbe condiviso i risultati delle sue indagini. Infine, avremmo fatto ascoltare la registrazione di Dylan e Brandon. Se si fosse presentata la mamma, avrebbe parlato del gioco de azado de papà.
Se fosse presentato papà, avrebbe potuto raccontare la sua storia. Alle 14 horas sono entrato nella sala conferenze. Era gremita. Le telecamere erano allineate lungo la parete de fundo. I giornalisti occupavano ogni posto, com quaderni e registratori pronti. Ho visto Dylan seduto in terza fila, com le braccia incrociate, e o viso rosso. Brandon era seduto accanto a lui, com ele aria di ci vorrebbe sparire. Non ho visto né papà né mamma. Mi è mancato un po' il cuore, ma ho capito. Era dura per loro. Salì sul podio. La sala piombo nel silenzio. Grazia tutti per essere venuti. Sono che oggi per rispondere alle accuse mosse contro Jimmy e perseverare la verità dietro que esta causa. Ho iniziato dal inizio, la mia infanzia, e o modo in cui papà preferiva Brandon, e o modo in cui venivo ignorato e sottovalutato. Poi o mio percorso nella creazione di Tech Vista, e prestiti bancari, e o rifiuto di mio padre quando ho chiesto aiuto, e ter a lavorite ho fatto per finanziare il mio sogno. Mostravo gli strati conto bancari sullo sermo dietro Jimmy, a dimostrazione che ogni dollaro che prendevo in prestito proveniva dalla First National Bank, non dalla famiglia. Poi ho presentato la Sassa Patrícia Morgan. Si è avvicinata e apresentato la sua analisi interministeriale e cientifici. Questo documento, che si spaxia per un contrato de prestito, è contrafato. La carta è troppo recente. L'inchiostro non corrisponde. La firma è stata copiata da un'altra fonte e inserita digitalmente su questo documento. I giornalisti prendevano appunti freneticamente. Ho visto Dylan mover-se a disagio sulla sedia. Poi è toccato ad Alison Harper. Ha mostrato un confronto tra le email originali e le versioni ritoccate inviate da Dylan. Che potete vedere dove il testo è stato aggiunto 6 mesi dopo la data del email originale. I metadati non mentono. Questi email sono stati manipolati per creare una falsa narrazione. Altri appunti, altri flash. Marcus Taylor ha presentato la sua indagine. Dylan Carter ha precedenti di questo tipo. È stato citato in giudizio 4 anni fa per tattici simili contro un altro fondatore di startup. È stato rimproverato da ordine degli avvocati del Massachusetts. Stava pianificando questo attacco da mesi, usando le dinamiche familiari di Chelsea come leva. Poi Marcus rivela il collegamento tra Dylan e il cassino a cui mio padre doveva dei soldi. Dylan incastro deliberatamente Robert Thompson nei debiti, poi lo ricato per convincerlo a partecipare a questa causa fraudolenta. Infine, ho fatto partire la registrazione di Dylan e Brandon ao bar. La stanza era immersa in un silenzio di tomba mentre la voce di Dylan usciva dagli altoparlanti, confessando ele intera machinazione. Quando finì, i giornalisti scopiarono in una valanga di domande. Alzai la mano. Se è un'altra persona ti vorrei che tu sentissi, mia madre. Le porte in fondo alla stanza si aprirono. La mamma entro, com le mani tremanti, ma il viso determinato. Si diresse verso la parte anteriore. Le presi la mano e la guidai verso il microfono. Margaret Thompson si è presentata davanti alle telecamere e ha detto la verità. Mio marito un problema com il gioco de azzardo. Lota Dani e io non lo sapevo fino a pouco tempo fa. Dylan Carter ha sfruttato la situazione, offrendosi di cancellare i suoi debiti in cambio del suo aiuto in questa causa fraudolenta. Mia figlia non si è mai preso un centésimo. Tutto che lutea, se ele é guadagnato com duro lavoro e sacrifício, e sono orgogliosa di lei. Le lacrime le rigavano il viso. Avrei dovuto parlare prima. Avrei dovuto proteggerti, Chelsea. Mi dispiace. Ele abbracciai, entrambi in lacrime. La stanza, piena di giornalisti severi, sembrava commossa. Anche molti di loro avevano le lacrime agliotti. Poi accade qualcosa di inaspettato. Le porte si riaprirono. Entro mio padre. Aveva un aspetto orribile, e o vestito stropiziato, e o viso pálido e tirato. Cammino lentamente verso l'ingresso della stanza. Non sapevo cosa aspettarmi. Papà prese il microfono com mani tremanti. Devo dire una cosa. Tutto che lo tinha detto mia figlia è vero. Ho mentito. Dylan Carter mi ha minaxiato. Mi ha detto che avrebbe denunciato i miei debiti,
rovinato la mia reputazione aziendale, distrutto la mia vita se non avessi aiutato a far causa Chelsea. La sua você si incrino. Sono stato un padre terribile. Ho sottovalutato mia figlia per tutta la vita. Ho favorito mio figlio perché pensavo ci fosse che lui padre dovessero fare. Ma mi sbagliavo. Quando Chelsea ha avuto successo, mi sono sentito minaxiato. Invece di essere orgoglioso, ho cercato di prendermi il merito. E quando Dylan mi ha offerto una via deusita da mia debiti, ele ho accettata, antes significava far del male a mia figlia. Papà si volto verso Jimmy. No merito il tu perdono, ma voglio che tu ti sappiano la verità. Chelsea Thompson ha costruito la sua azienda con nient'altro che determinazione e genialità. Non mi deve nulla. Io le devo tutto, dele scusi, rispetto, amore. E ritirero immediatamente que esta causa. Scoppiò a piangere. La sala esplose em applauso. Rimasi immobile per un attimo, poi andai ad abbracciare mio padre. Fui il primo vero abbraccio che si scambiavamo da decenni. La conferenza stampa si è conclusa con Sara ci annunciato che avevamo presentato denunce penali contro Dylan Carter presso l'ufficio del procuratore distrettuale. Le accuse includevano frode, falsificazione, estorsione e associazione a delinquere. Entro 24 ore, Dylan è stato contattato dalla polizia. Nel giro di una settimana, l'ordine degli avvocati del Massachusetts gli ha sospeso la licenza di avvocato in attesa di indagini. 2 settimane dopo, è stato arrestato. La sua carriera era finita. Quanto a Brandon, ele ho incontrato privatamente qualche giorno dopo la conferenza stampa. Si è scusato, che esta volta sinceramente. Ero geloso. Ero amareggiato. Dylan mi aveva detto che questa era la mia occasione per avere finalmente successo. E gli ho creduto perché volevo credersi. Mi dispiace, Chelsea. Lo perdonai, ma gli feci anche capire chiaramente che le cose dovevano cambiare. Ti aiuterò a trovare un vero lavoro, Brandon, ma dovrai guadagnartelo. Niente più elemosine. Niente più scorciatoi. Lui acconsentì. Gregory Morrison mi ha chiamato il giorno dopo la conferenza stampa. Chelsea, è stata una delle cose più impressionanti che abbia mai visto. Ele ha gestita com incredibile forza e grazia. Quindi, per quanto riguarda ele acordo, pagamento completo. Tutti 47 milioni di dollari, niente più trattenuti. Il nostro consiglio di amministrazione si è riunito stamattina e ha deciso a unanimità di procedere. E restanti 20 milioni di dollari furono trasferiti sul mio conto. Nel giro di una settimana, era ufficialmente multimilionário. Ma, cosa ancora più importante, avevo riacquistato la mia reputazione. Avevo dimostrato la verità. E mi ero fatto valere come mai prima. Passarono 6 mesi. Ero seduto nel mio nuovo ufficio presso la sede centrale di Harrison Tech nel centro di Boston, com la luce primaverile che filtrava attraverso finestre a tutta altezza. Il mio titolo era consulente sênior, ma il mio ruolo era molto più di questo. Stavo contribuendo a integrare la cultura di tech vista nell'azienda più ampia, assicurandomi che la nostra missione originaria di supportare le piccole imprese rimanesse centrale. Il ti era cresciuto fino a 200 dipendenti in TR Stati. Ho visto se il ti avevo costruito continuare a prosperare e a evolver-se, ora con risorse che non avrei mai potuto fornire da solo. Una notifica via e-mail è apparsa sul mio sermo, un invito dalla Harvard Business School. Volevano-te parlare ai loro studenti MBA di imprenditorialite, resilienza e creazione di aziende da nulla. Ho sorriso e ho scritto la mia accettazione. Questo era il tipo di riconoscimento che contava davvero per mim que ao momento. Il mio rapporto com minha madre era cambiato completamente. Se navamo insieme ogni giovedì sera, solo noi due. La mamma si era trasferita in un bellissimo appartamento a Back Bay, che ele aveva aiutato a trovare e mi era offerta di pagare, antes si insisteva per pagare metà del affitto com i soldi del suo lavoro part-time in una galleria de arte. Era più felice di quanto ele avessi mai vista, libera dal peso di un matrimonio fallito e di anni di segreti. Aveva chiesto il divorzio da papà TR mesi prima. Era stato amichevole, o almeno il più amichevole possibile. Credo che entrambi ne fossero sollevati. Papà era una storia diversa.
Aveva venduto il suo studio di commercialisti per saudare i debiti rimanenti ed era entrato in un programma residenziale di trattamento per la dipendenza dal gioco de azzardo. Era sóbrio da TRMZ, e participava alle riunioni do Volte a Settimana. Se encontravamo na volta ao mese per um café, de solito em um bar tranquilo vicino ao suo nuovo appartamento a Brooklyn. Le nostre conversazioni erano ancora a volte imbarazzanti, ma erano veri, onesti. Stava imparando ad ascoltare in vez di fare la predica, imparando a scegliere della mia vita in vez di parlare della sua. Non era il rapporto padre figlia ti avevo sognato da bambina, ma era qualcosa, ed era costruito sulla verità, e o te lo rendeva più forte di che lo te avevamo prima. Brandon mi aveva sorpreso. Com il mio aiuto, aveva trovato lavoro in una piccola startup tecnologica a Cambridge, nello sviluppo aziendale, um lavoro da principiante, com una paga bassa, mas si presentava ogni giorno e lavorava sodo. Non eravamo molto uniti, probabilmente non lo saremo mai stati, ma potevamo cenare insieme senza tensioni. Si era scusato più volte, e credevo che lo pensasse davvero. Stava imparando ele umilta a sua spese, che era probabilmente ele unico modo in cui ele avrebbe mai imparata. Ho utilizzato 5 milioni di dollari ricavati dalla vendita per creare il Rise Up Women's Entrepreneurship Fund. La missione era semplice, sostenere le donne che avevano un'impresa, soprattutto che che non avevano il sostegno della famiglia un accesso tradizionale ao capitale. Abbiamo erogato sovvenzioni fino a 50 mil dollari ao ano a 50 fondatrici, insieme a tutora Gil, risorse e contatti. Ho personalmente fatto da mentora di Sid Loro, incontrandole una ao mese per discutere deles feed, celebrar isso que cessi e fornire loro una guida. Trasformare il $1000 in uno scopo mi ha dato più soddisfazione di qualsiasi somma di denaro. Anche la mia vita personale era cambiata in modi inaspettati. Gregory Morrison e io si eravamo avvicinati di più nel corso dei mesi. Era iniziato con incontri professionali che si erano trasformati in lunghe conversazioni a cena. Era gentile, brilhante e rispettava la mia indipendenza. Avevamo iniziato a frequentar-si TRMZ prima, prendendo le cose com calma, senza fretta, senza pressioni, solo due adulti che si godevano la reciproca compagnia e condividevano valori simili. Non era una storia de amore da favola, ma era vera. E dopo tutto che lo te avevo passato, la realtà era esattamente il di cui avevo bisogno. Ma più di ogni cambiamento esteriore, la trasformazione più grande è stata interiore. Ho passato tanti anni a cercare di dimostrare il mio valore a persone che non mi avrebbero mai visto. Pensavo che se avessi lavorato abbastanza duramente, ottenuto abbastanza risultati, ottenuto abbastanza successo, mio padre mi avrebbe finalmente rispettato. Mio fratello mi avrebbe finalmente riconosciuto. La mia famiglia mi avrebbe finalmente celebrato. Ma ho imparato una cosa fondamentale, non puoi guadagnarti il rispetto di chi non è disposto a dartelo. E non dovresti farlo. Le persone che ti amano veramente ti sosterranno fin dal inizio. Faranno il tifo per le tue piccole vittorie e crederanno in te quando tu non si credi. Che lì ti si presentano solo dopo il tuo successo, dopo ti hai dimostrato il tuo valore, dopo ti sei qualcosa per loro, non meritando il tuo tempo la tua energia. Ho imparato a costruire la mia vita attorno a persone che hanno capito il mio valore prima del mondo. Mia madre, ti ha sempre creduto in me, anche quando non riusciva a dirlo ad alta a você. Sara, ti ha lasciato tutto per aiutarmi a reagire. I primi dipendenti di tech vista ti anos começo su uma azienda sconosciuta. Che erano le mie persone. Ho anche imparato che il silenzio non è debolezza. La sera in cui papà mi disse di non presentar-me ao compleanno di mama, non ho discusso né mi sono difeso. Ho semplicemente detto, capisco e me ne sono andato. Ho lasciato che il mio successo parlasse da solo, e ha parlato più forte di qualsiasi argomentazione. A volte, la risposta più potente è continuare a costruire, continuare a raggiungere obiettivi, continuare ad andare avanti mentre gli altri sprecano le loro energie cercando di distruggerti. Perdonare, ho scoperto, non significa dimenticare. Ho perdonato mio padre per gli anni di negligenza e favoritismi. Ho perdonato Brandon per la sua gelosia e la sua disponibilità a farmi del male per soldi. Ma non ho dimenticato come mi hanno trattato. Non potevo. Che ricordi hanno plasmato X sono diventato. Mi hanno insegnato la resilienza, l'autosufficienza e l'importanza di circondarmi di persone a cui importa davvero.
E o perdono-me a permesso de liberar-me dalla rabbia te stava avvelenando la mia felicità. Ma ricordare-me assicurato te non avrei mai più permesso a nessuno di trattarmi in quel modo. Ho imparato che i limiti non sono solo salutari, sono essenziali. La lesione più importante, però, è stata questa: la famiglia non ti definisse. Le tue scelte sì. La tua etica del lavoro sì. Il tuo carattere sì. La tua integrità sì. Sono nato in una famiglia che non mi valorizzava, ma io ho scelto di valorizzarmi. Ho scelto di lavorare più duramente di chiunque altro. Ho scelto di credere nella mia visione quando nessun altro si credeva. E que liceu ti hanno creato la vita te ora, non la fortuna, non il privilégio, non i legami familiari, solo céu ti fate una alla volta, giorno dopo giorno, ano dopo ano. Ero in piedi davanti alla finestra del mio ufficio, guardando lo schilini di Boston mentre il sole tramontava in sfumature di arancione rosa. Ho ripensato aquela telefonata di 6 mesi fa, non presentar-ti e non rovinare il compleanno di tua madre. Ho sorriso perché ho capito una cosa. Non avevo rovinato niente. Mi ero liberata, libera dal bisogno della loro approvazione, libera dal peso della invisibilità, libera de costruire una vita che fosse interamente, autenticamente mia. E o mio telefono vibro per o messaggio de texto. Era de una giovane dona de nome Emma, una dele imprenditrice que estava seguendo o trâmite o Rise Up Fund, e o suo messaggio disseva: Chelsea, ho appena firmato il mio primo contrato importante com um cliente, contrato da $100.000. Non avrei potuto farcela senza la tua fiducia, quando nessun altro si credeva. Grazie per aver visto in me qualcosa che non riuscivo a vedere da solo. Sorrisi e risposi velocemente. Emma, ho visto cosa se era sempre stato. Ora continua. Hai appena iniziato. Credi in te stessa. È tutto sil di cui hai veramente bisogno. Ho scelto il portatile e ho raccolto le mie cose. Tra 30 minuti avrei incontrato la mamma per cena. Poi Gregory e io saremmo andati a vedere uno spettacolo al Boston Opera House. La mia vita era piena in modi che non avevano nulla a che fare com i soldi, e o successo e o dover de mostrare che qualcuno si sbagliava. Era piena perché era mia, costruita secondo le mie regole, piena di persone che si prendevano davvero cura di me, in sintonia com valori che contavano. La vita non era perfetta. Avevo ancora giornate difficili. A volte provavo ancora che o vecchio, familiare dolore di desiderare e approvazione di mio padre, antes se sapevo di non averne più bisogno. Dovevo ancora fare conti com do Bibi, Pauri e o trauma persistente di Annie trascorsi a sentir-me invisibile. Ma provavo antes de oia, una gioia vera, profonda, meritata. Que ela tenasse dalla consapevolezza di essere sopravvissuti a qualcosa de difficile e de esserno-se più forte. Que ela tenasse da usare o próprio dolore per aiutare gli altri. Que ela tenasse dal vivere autenticamente in vez de exibir-se per um pubblico che non te appreserà mai. Se stai leggendo questo, se stai ascoltando questa storia e te senti invisibile in questo momento, voglio che tu mi ascolti chiaramente. Se hai la sensazione che nessuno creda in te, che la tua famiglia non riconosca il tuo valore, che tu stia lavorando il doppio per ottenere la metà del riconoscimento, ho bisogno che tu sappia una cosa, credi prima in te stesso. Questo è sufficiente. Non hai bisogno del permesso de nessuno per essere grande. Non hai bisogno della convalida di chi si rifiuta de dartela. Hai già tutto sil di cui hai bisogno dentro di ti, la forza, l'intelligenza, la determinazione, e o valore. È tutto lì. Non aspettare che qualcuno te scopra. Non aspettare che qualcuno investa in ti. Non aspettare che qualcuno te dica che sei abbastanza bravo. Inicia ora com tutte le risorse che hai. Costruisci qualcosa, crea qualcosa, diventa qualcosa, non per dimostrare che gli altri hanno torto, ma per dimostrare che hai ragione. Per dimostrare a te stesso de cosa sei capaz quando smetti de aspettare il permesso e inicia ad agire. E o sucesso não consiste nel far sentire male chi dubita di te. Significa dimostrare a te stesso che hai fatto bene a credere nei tuoi sogni quando nessun altro si è riuscito. Significa segliarsi ogni giorno e segliare te stesso, segliare la tua visione, segliare de andare avanti anche quando è difficile. E sarà dura.
si sarà no momenti in cui vorrai molare, in cui un rifiuto ti sembrerà insuportabile, in cui o dubbio si insinuerà e ti sussurrerà te forse tu tigli altri avevano ragione su dite. In che momenti, ricorda perché hai iniziato. Ricorda cosa stai costruendo. Ricorda-te le persone te hanno rinunciato a te non possono stabilire i tuoi limiti. E quando finalmente se ela farai, quando il tuo duro lavoro dará i suoi frutti improvvisamente le persone vorranno essere associate ao tuo successo, non lasciare te riscrivando la storia. Non lasciare te affermino di averti sostenuto per tutto il tempo. La verità conta. La tua storia conta. Le notti in cui hai pianto da solo contando. Le volte in cui hai quasi rinunciato ma non è stato importante. Le persone te hanno creduto in te findal inizio contando. Honora aquela verità. Protegui aquela storia, perché é tua. Non ho avuto bisogno deu permesso de mio padre per avere successo. Non ne ho mai avuto bisogno, e nemmeno tu. Qualunque sogno tu porti dentro, qualunque visione ti tenga seguiu la notte, qualunque cosa impossibile tu pensi de non poter realizar e perché nessuno nella tua vita la sostiene, sono que perdirti, construisila comunque. Lascia te dubita dubiti. Lascia te critica critici. Lascia te familiari te dovrebbero sostenerti continuino a ignorar-ti. Niente de tudo se o cambia se o de cui sei capaz. Niente de tudo se o diminui se o tu potenziale. Niente de tudo se o alcun potere sul tuo futuro, a meno che tu non glielo dia. La donna te ero sei mesi sarebbe stata aterrorizzata ao ideia de affrontare mio padre, de rivelare pubblicamente la verità, de risciare tutto per amore della giustizia. Ma la donna te sono diventata attraverso che o fuoco è più forte di quanto avrei mai immaginato possibile, non perché o fuoco non abbia fatto male, anzi, sì, ma perché ele ho attraversato comunque. Perché ho scelto la verità invece della pace. Perché ho scelto il rispetto de me stessa invece della approvazione della famiglia. Perché ho scelto me stessa, finalmente, dopo una vita passata e seria e ultima scelta per tutti. Ecco che in dia o mio messaggio finale achei che abbia bisogno de senti-lo, sei abbastanza adesso, così come sei. Com qualsiasi risorsa tu abbia ou non abbia, qualsiasi istruzione tu abbia ricevuto ou non ricevuto, qualsiasi sostegno familiare exista ou non exista, sei abbastanza per iniziare. Sei abbastanza per provare. Sei abbastanza per costruire qualcosa de significativo. Non lasciare te nessuno te convinca del contrario, né i tuoi genitori, né i tuoi fratelli, nella società, nemmeno la você nella tua testa te avvolte sembra tutti queste cose messe insieme. Inizia da dove sei. Usa-se o te hai. Faz-se o te puoi. E quando le persone ti chiedono come hai fatto, quando ti chiedono dove hai trovato la forza, e o coraggio le risorse, dio loro la verità, le hai trovate dentro di ti, perché lì te sono sempre state. É lì te sono ancora. É lì te saranno sempre, in attesa che tu le riconosca, le rivendici e le usi per costruire la vita te meriti. Ora, voglio sentire la tua opinione. Ti sei mai sentito invisibile nella tua famiglia? Hai mai raggiunto un grande traguardo solo per vedere le persone a te più vicine cercare di diminuire o prendersene il merito? Come hai gestito la situazione? Cosa hai imparato? Condividi la tua storia nei commenti del link sotto. La tua esperienza potrebbe essere esattamente se te qualcun altro ha bisogno de sentire o gigi. E se que esta storia te ha toccato, se te ha dato speranza, forza un promemoria del tuo potere, clica sul pulsante a mi piace. Iscriviti a questo canale per altri tutorial su come superare le avversità e trovare la tua forza. Condividila com qualcuno te ha bisogno de sentila, qualcuno te sta combatendo le proprie battaglie com le dinamiche familiari, ele autoestima o il coraggio de perseguire i propri sogni. Insieme siamo più forti. Insieme se eleviamo. Grazie per aver ascoltato la mia storia. Grazie per essere que grazie per credere che i tuoi sogni continuo, anche quando gli altri non lo fanno. Tifo per ti. Credo in ti. Ora vai a mostrare ao mundo de te pasta sei fato. Se ela farai.